L'amministrazione comunale di Angera, in accordo con il comune di Arona, si sta attivando per istituire una corsa serale in battello che unisca le due città, almeno fino alle 23. La richiesta è stata avanzata alla navigazione Lago Maggiore facendo riferimento al periodo che va da maggio a ottobre, ovvero quello considerato alta stagione. Un'iniziativa che, secondo l'amministrazione comunale di Angera, porterebbe benefici non solo da un punto di vista turistico, ma anche ambientale, riducendo sensibilmente il traffico veicolare. Dettagli che sono stati riportati anche nelle lettere che il sindaco Marcello Androni ha indirizzato al referente della navigazione Lago Maggiore. Afferma il sindaco: puntiamo ad offrire un maggior servizio ai cittadini di entrambi i comuni che si affacciano sul Lago Maggiore, ma anche ai forestieri che puntualmente scelgono di visitare i nostri paesi nel loro tempo libero. Un'iniziativa che guarda, inoltre, a valorizzare in maniera concreta il territorio. Si ridurrebbe il traffico veicolare, contribuendo ad abbassare un livello di inquinamento che è sempre più alto. Senza dimenticare il valore aggiunto, andando incontro ai giovani, avrebbero un'alternativa più che valida alle automobili, abbassando i rischi di incidenti di cui troppo spesso si sente parlare. Dalla direzione della navigazione rispondono: in merito alla richiesta non siamo al momento nelle condizioni di poter intensificare il servizio in orario serale, in quanto il personale ad oggi in servizio è sufficiente a coprire unicamente la turnazione per le corse dedicate a studenti e pendolari, che certamente rappresentano una priorità per l'ente governativo. Siamo consapevoli che l'ampliamento dell'orario di servizio rappresenta un'opportunità per l'intero territorio e indubbiamente anche per Navigazione Laghi. Confermiamo l'interesse a condividere il progetto di ampliamento del servizio in orario serale, in particolar modo in occasione di eventi di particolare richiamo presso una delle due località, non appena ve ne saranno le condizioni.